Acco con la loro nuova marca Monsgeek mi ha mandato il loro switch tester. E sono rimasto colpito da un paio di questi switch. Il primo sicuramente è il Cream Yellow V3. Altro switch che mi è piaciuto particolarmente è l'Acco CS Wine Red, questo qui. Di questi alcuni in realtà li avevo già provati, perché i Lavender li avevo già provati sull'Acco, i Taci. Cosa particolare è che non tutti gli switch sono di Acco, perché troviamo anche dei Cherry, tipo questo e questo, che tra l'altro sono i due peggiori switch presenti in questa set, e dei TTC, che devo dire la verità, anche questi mi stanno piacendo particolarmente, sono molto fighi, hanno una sensazione strana sotto le dita, ma mi piace, come se avesse una resistenza molto progressiva e molto forte sul fondo. Lo switch tester in sé è fatto molto molto bene, sicuramente adesso ordinerò un pochino di questi prodotti per le prossime tastiere.